Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nel vostro canale del vostro Marietta Veneziano. Da come avete visto dalla mascherina principale, oggi noi parleremo di angeli e geni e demoni, tanto per dare una spolverata a certi concetti, perché mi sono reso conto che nei vari gruppi social che frequento c'è un pochino di mancanza di conoscenza. Quindi, prima di iniziare, vi chiedo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di Legarda e del vostro Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei gruppi Facebook e anche Telegram. E se vi scappa, anche un bel super like che fa sempre bene al morale. Bene, adesso iniziamo subito con spiegare una cosa. I geni e gli angeli sono due cose differenti, sono due cose proprio differenti. Gli angeli sono stati creati dal creatore, da quello che viene chiamato nelle religioni Stato il Dio, oppure in alcuni gruppi misterici la Keter. Invece i geni sono creati dall'uomo e principalmente vengono creati da maghi che di solito diciamo sono maghi neri. Bisogna capire anche che ci sono tre tipologie di maghi che si distinguono. Ci sono i maghi bianchi, che voi sentite sempre nominare, i maghi neri, i maghi rossi. I maghi rossi non parlano di magia d'amore, ma sono l'unione fra il nero, il mago nero e il mago rosso, cioè praticamente possono usare tutte e due le tipologie di magia. Però nella categoria dei maghi neri c'è quella più tremenda, che è quella dei negromanti. I negromanti sono poi quelli che praticamente costruiscono o attivano questi geni. Ma da dove li prendono queste forze dei geni? I geni non sono altro che praticamente degli altri negromanti o altre persone che quando lasciano questo piano materiale vanno nel basso astrale, e i negromanti hanno una cultura e una conoscenza per cui gli è facile andarli a prendere e a plagiarli in modo che possano servire il negromante. Ma il negromante da dove prende questa forza? Questa forza e conoscenza la prende praticamente dai demoni. Questi demoni che vengono creati dal creatore sono sempre esistiti e sempre esisteranno, ma l'uomo occidentale li ha antropoformizzati, cioè nel senso gli ha messo le ali, gli ha messo la testa di Capricorno e quant'altro, però nella realtà sono forze che bilanciano l'universo. Gli angeli anche sono forze e non hanno le ali, e quindi praticamente queste due forze bilanciano l'universo, però i negromanti fanno dei patti con questi demoni, con queste forze, e praticamente queste forze gli danno le conoscenze per poter tenere schiavi queste persone che male hanno fatto il male, diciamo, se si può chiamare male, di essere molto materialisti, di correre dietro alla materialità, al lusso, alla lussuria, a tutto quello che li lega a questo piano materiale molto basso a livello vibrazionale. E di conseguenza, quando lasciano questo piano, vanno nel basso astrale, come vi ho già spiegato in altre pillole, e non sempre, ma alcune volte perdono la loro capacità di distinguere, la possibilità di risalire la scala gerarchica vibrazionale, perché dall'altra parte ci sono dei piani vibrazionali. Quindi quando un'anima resta troppo tempo nel basso astrale, oltre che a diventare a sua volta schiavo del negromante, che a sua volta quando morirà diventerà schiavo, perché per poter avere questi doni bisogna fare un contratto con questi demoni, con queste forze demoniache. A questo punto c'è la facilità, prima di tutto, che non riescono più a risalire la scala vibrazionale, e in più di rimanere dei geni in eterno o per molti miliardi di anni. Non è sempre detto che una persona che vada in basso astrale non riesca più a uscire, però i negromanti, presi da questo, che non si può dire una malattia mentale, però insomma, presi da questo oh, ego, presi da questa forza più che non riescono a dominare perché vogliono questo dominio della materia, vogliono essere i primi della classe, praticamente non si rendono conto che stanno scavando la fossa proprio per loro. Praticamente questi geni, quelli di basso livello chiaramente, perché ci sono anche geni di altissimo
livello vibrazionale, che però non sono angeli, ricordiamoci bene la differenza. I geni praticamente sono delle anime che non si sono potute evolvere e sono rimasti alcuni nei bassi piani astrali, altri chiaramente in piani molto più alti, però non hanno potuto seguire la strada dell'evoluzione dell'anima, che è quella di diventare all'eguaglianza della forma del creatore. Quindi cosa abbiamo capito da questo? Abbiamo capito che quando nei social c'è gente che dice io parlo con gli angeli a destra, a sinistra, o arrivano giù le forze, le fratellanze di luce, roba del genere, voi dovete capire che non c'entra niente con la realtà. Quelli sono magari geni, anche geni di basso livello, che si sono camuffati per prendere in giro e ingannare le persone. Ed è per questo che bisogna sempre, dico sempre, stare molto attenti a questi gruppi perché praticamente a forza di mandare luce colorata, angeli colorati e quant'altro, non fanno altro che imbrigliare con dei contratti virtuali, perché anche se non è scritto alla fine il concetto questo, voi fate praticamente dei contratti con queste entità senza saperlo e venite imbrigliati. Questo non voglio fare allarmismo perché il vostro Marietto Veneziano e la vostra Hildegard vi hanno messo anche la possibilità di andare a cercare di scaricare in modo gratuito nel sito del capitano.alterviste.org alcuni circuiti radionici di protezione e vi spiegano le varie e vi spieghiamo nelle nostre pillole come potervi proteggere col cerchio di fuoco e l'ovetto colorato, però c'è questa possibilità che potrebbe, dico potrebbe, che qualcuno, magari preso un po' dalla mancanza di conoscenza, si farà mandare troppa luce colorata e dentro questa luce colorata c'è un bel genietto. Poi bisogna anche distinguere una cosa, che i negromanti, perché il genio basso risponde prima? Proprio perché è più attaccato alla materialità e alla terra di questo, alla vibrazione di questo pianeta. I geni alti fanno una fatica immensa a scendere in questo piano vibrazionale per il semplice fatto che è troppo densa per loro. Chiaramente i geni alti vengono, ma vengono solo se chiamati da, diciamo, operatori del settore che hanno sia un'anima che uno spirito che un corpo performante. Capite che se quello che fa voodoo cerca di chiamare un genio altissimo, penso che né il genio abbia voglia di scendere perché non si può immergere in un piano vibrazionale marcio, sia il soggetto che fa nigromanzia o voodoo può salire a un piano così alto. Quindi, cari amici, vi ripeto, state attenti a questi vogliamoci tutti bene, siamo tutti fratelli, arrivano gli angeli di luce e roba del genere perché sono delle grandi frignate. Il vostro Marietto ha finito qui la vostra pillola, vi chiede se non vi siete ancora iscritti di venirci a trovare nel gruppo Facebook e anche nel gruppo di Telegram di Hildegard Marietto Veneziano e se non l'avete ancora fatto di iscrivervi al canale di YouTube di Hildegard Marietto Veneziano. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!